In avvio c'è subito lotta con Pelican che sfreccia però davanti e guida su Passion Barboi mentre all'esterno rimane scoperto Prince del Vento, terza posizione per Poesia d'Elite più indietro Poliedrica, quindi Pilar Gris numero 2 Passion Barboi, squalificato Passion Barboi dopo 200 metri in 14,8, Pelican Trio libera di guidare in avanti Prince del Vento a lato di Poesia d'Elite Progredisce Prince del Vento, va su Pelican Trio dopo 400 metri in 29,6 cerca inutilmente di trovare posto in corda, rientra bene Poesia d'Elite che in scia Pelican Trio in terza posizione Poliedrica, poi Pilar Gris, 600 in 44,9 si affronta il passaggio davanti alle tribune Quintetto abbastanza raccolto dopo 650 metri di gara con Pelican Trio che guida Poesia d'Elite in scia all'esterno dal via Prince del Vento, poi Poliedrica e Pilar Gris se ne vanno i primi 800 metri di gara con Pelican Trio che fin qui ha potuto graduare a piacere 1,1 il passaggio agli 800, 16,2 la frazione davanti alle tribune Prince del Vento si è adeguato, è a lato di Poesia d'Elite che ha in scia a sua volta Poliedrica ha spostato anche Pilar Gris in schiena a Prince del Vento quando se ne va il chilometro in 1,17,9 con un altro parziale di tutto comodo, 16,8 per Pelican Trio 500 alla conclusione, Pelican guida, seconda posizione per Poesia d'Elite Prince del Vento sempre all'esterno con in schiena Pilar Gris poi è alla corda, la retroguardia c'è Poliedrica torna ad accelerare ora gradualmente Pelican Trio dopo un parziale in 15,8 e Prince del Vento prova a riportarsi sotto trascinandosi Pilar Gris all'accordo in agguato c'è Poesia d'Elite, poi Poliedrica scatto in terza corsia di Pilar Gris mentre allunga ora decisamente Pelican Trio dopo una curva in 15,2 secco lo stacco di Pelican Trio che nel finale si allunga per concludere netta vincitrice la lotta per il secondo vede emergere Poesia d'Elite su un Pilar Gris che finisce comunque forte a centro pista vista anche la chiusa in 14 secco di Pelican Trio 29,2 la chiusa, il successo in 1,16,4 ma in discussione per Pelican Trio che conquista subito il comando ferma nella fase intermedia, allunga soltanto in retta d'arrivo 14 però la retta per vincere autorevolmente nei confronti di Poesia d'Elite 15 però la retta per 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 la retta